buongiorno la chiave poco più avanti sfrechi il tuo tempo il distruttore è quasi sveglio e quando lo consumerò diventerò una vera terra so che ti sei ascoltato ma si viene della tua bambina tairelli yeeeh eh eh non avevi intenzione di dirglielo che ma come è quello che sa di prima l'ho capito si ecco chi l'hanno fatto e mi sa lui vengo lo sai che è morto uo so là i guardiani sanno del tuo arrivo cacciatore sconfiggili parleremo più tardi e e e Grazie a tutti.